Scella, scena, scena mi fanno la doccia e mi levano la scena Autocom, auto, stop e ancora Autocom e autocom, auto, stop Ma chi ce ne prega, chi ce ne prega Ma chi ce ne prega e chi ce ne prega Io parto, parto perché c'è l'animazione, parto Parto perché c'è l'animazione õjala E' la mia italiana metà dalla donna grazie. E' la mia italiana? mi hai già mai visto i giorni, mi hai visto i giorni, mi hai visto i giorni, che siete i giorni. Fatto! Fatto! Perché c'è animazione, c'è animazione, fatto! Fatto! Perché c'è animazione! Saluto! Assolta! Assolta! Saluto! Assolta! Adì! Assolta! Andate, arete, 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 arete! Avantate il topo la legge di qua!